Ciao bello Un giorno di dieta vegana a settimana Ristorante di Sicchio Ristorante? Sì Ecco allora oggi per un giorno non dovrebbe far da mangiare carne, pesce, latte, latticini, uova e miele Ah niente carne, niente pesce soltanto latticino, uova e miele No neanche quelli perché tutti i derivati dagli animali dobbiamo toglierli perché facciamo la dieta vegana per un giorno Ah senti lascia perdere sta cazzo di dieta vegana che l'altro giorno ho litigato con una dice io sono vegana e sti cazzi ho detto io sono fiumicinese perché io nemmeno so che è bordin vegana è vegana è vegana che gli ho detto che è un mazzetto d'erba che è mangiato allora vede che ha fatto no perché voi vi dovete attrezzare perché noi vegani mannatele una f***a ma che è una tua dieta vega no perché non mangiano tutto quello che è derivato dagli animali ovviamente gli animali stessi e beh allora che cazzo ci vengono a fare i storati che vengono per i coglioni a noi che vengono a fare ma a me non mi sta bene questa cosa se te sei vegano che buppai non ha neanche il cazzo che cazzo viene a fare con per i coglioni a me questo è il ristorante c'ho il pesce e te mi dici no io so vegano e beh che cazzo che te te frega io mi ha andato a far culo vabbè ma ha perso dei clienti così scusi ma che cazzo mi frega a me da che ho perso i clienti ma che me frega ma che questi qua vanno a fare come cazzo gli pare vanno a condizionare la vita da me questi se lei si trasforma in ristorante vegano farà un sacco di affari in più senti io sto a fare con questi vegani ne voglio fare molto l'ho detto perché questi non mangiano un cazzo non bevono un cazzo vengono solo a sporcarmi il coprimacchio al tovagliolo e a guardare l'altri che mangiano a stare a casa non è così a me se non mi piace il pesce io mi vado a mangiare la bistecca a me mi piace la bistecca mi mangio il pesce però una cosa di queste me la mangio da questi ho non solo l'erba e l'erba e l'erba e la feta è paffa asciogli ancora notte vabbè ok succeda quel che succeda io ho cercato di convincere ma non ce l'ho fatta non ce l'ho fatta non ce la farei mai a convincere mi dispiace vabbè buon Natale buon Natale ciao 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 ciao